Il 17 marzo saranno 6 mesi dalla morte di Chiara Iaconis, la trentenne padovana, uccisa a Napoli a settembre da una statuetta caduta da un palazzo dei quartieri spagnoli, una data che dovrebbe coincidere con la chiusura delle indagini che potrebbero svelare una volta per tutte la verità su questa tragedia che ha scosso profondamente l'opinione pubblica. La procura di Napoli indaga per omicidio colposo e 2 sono i nomi iscritti sul registro degli indagati. Una coppia accusata anche di omesso controllo di minore, visto che il sospetto degli inquirenti è che la statuetta sia stata gettata per sbaglio durante un gioco di bambini. Il 17 dovrebbero chiudersi i primi 6 mesi dell'indagine. So, perché i legali mi dicono che potrebbero avere un supplemento di tempo per svolgerle, quindi speriamo tanto di no, perché 6 mesi sembrano già tanti. E niente, attendiamo, da un giorno all'altro potrebbe essere il giorno giusto. I pezzi del pesante manufatto di onice sono stati recuperati per ricostruire in modo digitale la statua. Dovrebbe trattarsi di un busto della regina egizia Nefertiti, ma nessuno dei condomini del palazzo di Vico Santa Teresella, da cui è precipitato, ne ha ammesso la proprietà, un aspetto che accentua il dolore della famiglia di Chiara. Tutti si sono stretti a noi, tutti, la città di Padova, la città di Napoli, tutti i conoscenti, familiari. È stato proprio un abbraccio corale da parte di tutti. Gli unici che dovrebbero fare un passo avanti ancora non l'hanno fatto, ma mi auguro che presto siano messi alle strette dalla magistratura con le prove che sono convinto abbiano raccolto e che ci porteranno, spero a brevissimo. Io confido che tutto si chiuda nella prima metà di marzo. Confido che i responsabili, almeno dal punto di vista della magistratura, vengano fuori.